Eccoci qua cari amici, Salve a tutti, ciao ragazzi. Fiera Auto d'Epoca Padova 2019, direi che il pubblico c'è Sì, direi di sì, e poi vecchia Gio, te che ti sei un po' informata, andiamo a presentare questo modello. Questa bellissima Fiat, tra l'altro targata Lucca, notare, quindi toscana, però un modello un po' fuori serie, sembra quasi così un modello ripreso sui modelli americani, comunque è una Fiat anni 50 e diciamo così fuori serie, per cui ci darete voi tutti i dettagli del caso. Guarda Max, qui ci dirai tu che come, guarda Walter e anche l'amico Alberto, Alberto Viani che è un fiatista molto esperto. Guarda Alberto, dacci un po' delle delucidazioni. Eccoci qua cari amici, innanzitutto è un modello particolarmente raro, Sì. Probabilmente come dicevo è stato prodotto per il mercato americano, sembra che abbia il cambio automatico, Sembra, sì. ecco qua, per cui Tra adesso l'altro appunto coupé, come vediamo, andiamo a visionare un po' il tutto qua, siamo Sì. in mezzo alla gente, non è proprio facile fare il documentare il video. tutto, ecco Certo. qua. È un po' questo quello che offre oggi la Fiera di Padova 25 ottobre 19. Sedile unico davanti, vedete un divanetto unico. Poi non so se si apre qua, provi te Gio a vedere se si apre. No, si è aperta, per cui ragazzi eccolo qua, Faccio vedere insomma questo modello abbastanza raro, Eccolo qua di vecchia Fiat, 1400. Ecco qua, ragazzi. Bellissimo, insomma, io non l'ho mai visto, per cui insomma è sempre buono insomma portare a casa il pezzo Uno quando spettacolo. non lo vedi, anche se c'è tutta questa gente, però Sì, spettacolare ragazzi. d'altronde oggi c'è qua e domani chissà dove la troviamo, Esatto. Eccoci qua ragazzi appassionati poi di vecchie auto. È un po' Facciamo vedere anche il dietro. Facciamo vedere anche dietro, targata Lucca qua della tua Sì, Toscana. Qua, targata, sì, della mia Toscana, sì, targata Lucca. Eccoci qua ragazzi, gran spettacolo. Veramente bella. E diteci voi un po' il che e il come. E dietro vediamo velocemente un'isetta dietro. Andiamo a vedere anche l'isetta, L'isetta, una Vai cosa- tranquillo intanto. Anche queste non facili da vedere, da trovare. Eccoci qua ragazzi appassionati poi di vecchie auto, intanto abbiamo un'isetta qua. L'isetta con lo spazio per il cane dietro, vediamo. Molto, Box molto per il bello. cane. Però io sono affascinato da Sì, questa 1400 appunto. francamente sì. Sì, si pensa su base 1400, però gli esperti ci diranno. Gli esperti ci diranno è veramente spettacolare. Apri il baule che magari se la gente vuole anche il baule. Vediamo un po' Gio, se riesce a aprire il baule. Ragazzi, guardate. C'è La sta- Gio ragazzi, ma cosa vuol dire avere la Gio nei video, Spettacolo, Davvero. Eccole qua, sì. Guardate qua, Ruota di scorta. Rotta di scorta. Chi vuol vedere ne goda ora perché poi la signora chiude. Bravissimo. Vedere la signora. È un po' una commerciante, no? Eccoci qua, ragazzi, bellissima Fiat 1400 appunto. Molto molto bella. Brava Gio, Spero che nei Barbie Tour senti. Visto? Non solo a portare l'ombrello. Eccoci qua, E niente insomma. Guarda qua, apriamo da questa, vediamo un po'. Vediamo un po' qua. Perché alla gente piace anche questi dettagli, i manometri, Guardate qua che spettacolo, si sente il profumo del vintage qua, Eccoli qua, quello che posso mostrarvi, Ora qua caro Max, te l'ho fatta vedere tutta, direi che insomma un modello molto particolare, meritava qualche traccia di ruggine, però insomma ci sta, ci Sì sta. ragazzi, dai, per essere una carrozzeria Fiat ha tenuto molto Monviso qua, c'è bene. scritto anche Monviso Attenzione qua, alle dita. carrozzata Monviso qua. Guardate qua che dettagli. Sì, sembra su base 1400, ci dicono, però non sappiamo. Ragazzi, io ve l'ho fatta vedere, gran spettacolo, direi. Bene ragazzi, diteci voi, Alberto, Walter, Max, tutti quanti. Sergio, guarda qua Sergio, anni 50, che classe, con questa si fa un figurone. Ciao a tutti. Ciao a tutti ragazzi. Spettacolo, viva Auto d'Epoca, Padova. Ciao a Viva la tutti. Gio.